Importa Tribunale Alluvione Alluvione Trucco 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 Truffare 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 Anatroccolo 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 Intelligente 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 Speciale speciale proprietario proprietario piramide piramide alluvione trucco truffare truffare anatroccolo anatroccolo intelligente intelligente speciale speciale proprietario proprietario piramide piramide occidentale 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 fatto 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 semplice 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 bagnato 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 lontano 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 pescolare spazzola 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 pianista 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 dio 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 meridionale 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 occidentale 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 fatto fatto semplice semplice bagnato bagnato lontano pascolare pascolare spazzola spazzola pianista pianista dio dio meridionale meridionale terra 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 sito web sito web sito web vento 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 salutar salutar Salutare Salutare Difficile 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 Enorme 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 Decidere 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 Riempire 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 Tesoro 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 Produrre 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 Terra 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 Sito Web Sito Web Sito Web Vento Vento Salutare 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 Difficile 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 Enorme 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 tesoro produrre produrre canguro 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 statua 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 sindaco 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 incidente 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 la zona la zona la zona la zona sollevamento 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 pagare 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 aeroporto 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 fortuna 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 vero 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 canguro canguro statua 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 Sindaco Incidente Incidente La zona La zona Sollevamento Sollevamento Pagare Pagare Aeroporto Aeroporto Fortuna Fortuna Vero? Vero? Ululato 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 Racconto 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 Busta Busta Libertà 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 Festival Festival Apprezzare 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 Musicista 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 Argento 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 amati biscotto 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 ululato ululato racconto racconto busta libertà libertà festival festival apprezzare apprezzare musicista musicista argento argento amati amati biscotto biscotto irritato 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 tetto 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 diamante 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 tecnologia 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 rivista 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 corridoio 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 strumento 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 eccellente da nessuna parte da nessuna parte biblioteca biblioteca irritato tetto tetto rivista corridoio corridoio strumento strumento eccellente eccellente da nessuna parte da nessuna parte biblioteca biblioteca braccio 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 Menzogna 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 Di legno Di legno Di legno Di legno Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Desolato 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 Aspettarsi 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 Tempesta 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 Telefono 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 Fine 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 Traffico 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 Braccio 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 Menzogna Menzogna Di legno Di legno Si vergogna Si vergogna Desolato Desolato Aspettarsi Aspettarsi Tempesta Tempesta Telefono Telefono Fine Fine Traffico Traffico Stazione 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 Limite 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 Metro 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 Né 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 Esterno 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 Verso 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 Carita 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 all'estero stazione stazione limite metro metro ne ne esterno esterno eruttare eruttare verso verso scegliere scegliere carità carità all'estero all'estero avvocato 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 genere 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 rapido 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 brutto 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 lavello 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 mondo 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 catena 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 linea aerea linea aerea linea aerea linea aerea già già media media avvocato genere rapido brutto lavello mondo catena linea aerea linea aerea già già media media cura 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 oceano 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 linguaggio grasso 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 appuntamento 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 cuore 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 trane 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 distanza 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 calma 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 guida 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 cura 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 oceano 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 linguaggio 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 grasso grasso appuntamento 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 cuore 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 trane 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 distanza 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 calma calma guida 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 terremoto rovinare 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 sciopero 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 ritardo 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 mente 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 marrone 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 povimentare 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 Coro Futuro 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 Sotto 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 Terremoto Terremoto Rovinare Rovinare Sciopero Sciopero Ritardo Ritardo Mente Mente Marrone Marrone Povimentare Povimentare Coro Coro Futuro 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 Sotto Sotto Polo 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 Articolo Articolo Raccogliere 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 Campana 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 Centesimo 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 riciclare battere battere soffio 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 livello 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 stampa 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 polo polo articolo articolo raccogliere raccogliere campana campana centesimo centesimo riciclare riciclare battere battere soffio soffio livello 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 stampa stampa regolare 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 amico di penna amico di penna amico di penna amico di penna Bidone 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 Credere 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 Deprimere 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 Infornare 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 Perfezionare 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 Vaso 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 Meno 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 Stile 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 Regolare Regolare Amico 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 Deprimere. Infornare. Infornare. Perfezionare. Perfezionare. Vaso. Vaso. Meno. Meno. Stile. Stile. Costo. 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 Portafoglio. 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 Spezzatura. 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 Aereo. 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 Vacanza. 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 Secolo. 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 Costume. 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 Celebrare. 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 Fata. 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 Costo. Costo. guidare. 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 Portafoglio. Portafoglio. Spezzatura. Spezzatura. Aereo. Aereo. Vacanza. Vacanza. Secolo. Secolo. Costume. Costume. Celebrare. Celebrare. Fata. Fata. Itinerario. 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 Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Lungo. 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 Fusione. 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 Mistero. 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 Paziente. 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 Cintura. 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 Pilota. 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 Parete. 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 Bar. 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 Itinerario. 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 Da qualche parte. Da qualche parte. Lungo. Lungo Fusione Fusione Mistero Mistero Paziente Paziente Cintura Cintura Pilota Pilota Parete Parete Bar Senso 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 Cultura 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 Imperatore Imperatore Inperatore imperatore chilometro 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 sciocchezze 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 sporco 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 portatile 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 saggezza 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 scopo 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 sistema sistema senso senso cultura cultura imperatore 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 chilometro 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 sciocchezze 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 sporco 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 portatile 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 saggezza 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 scopo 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 sistema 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 saggio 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 centrale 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 Foresta Riutilizzo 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 Male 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 Disastro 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 Valle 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 Oggetto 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 Saggio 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 Centrale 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 Valle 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 Disastro Valle Valle Dieta Dieta Oggetto Oggetto Rubinetto Rubinetto Miglio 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 Erba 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 Misurare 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 Inquinare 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 Conduttore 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 Antico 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 Velocità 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 Mordere. Miglio. Miglio. Erba. Erba. Umano. Umano. Misurare. Misurare. Inquinare. Inquinare. Di bell'aspetto. Di bell'aspetto. Conduttore. Conduttore. Antico. Antico. Velocità. Velocità. Mordere. Mordere. Distruggere. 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 Popcorn. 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 Associazione. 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 Cavallo. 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 Bagno. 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 Bagno Ufficio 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Conquistare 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 Invitare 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 Avido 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 Distruggere Distruggere Popcorn Popcorn Associazione Associazione Cavallo Cavallo Bagno Bagno Ufficio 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Conquistare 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 Costa. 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 Aumentare. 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 Largo. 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 Pochi. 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 Allegro. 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 Ritorno. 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 Pesante. Pesante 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 Consigliare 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 Gelosia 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 Voce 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 Costa Costa Aumentare Aumentare Largo Largo Pochi Pochi Allegro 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 Ritorno Ritorno Pesante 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 Consigliare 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 Gelosia Gelosia Voce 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 Improvviso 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 scoprire ancora ancora dentro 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 matita matita giudice giudice remo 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 differenza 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 Improvviso Improvviso Scoprire Scoprire Ancora Ancora Dentro Dentro Onestà Onestà Matita Matita Respirare Respirare Giudice Giudice Remo Remo Differenza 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 Aala Aala Dipingere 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 Scomparire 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 partire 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 jet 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 Prestare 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 Tra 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 Sebbene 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 Organizzazione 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 Aala Aala Dipingere Dipingere Scomparire Scomparire Onesto Onesto Partire Partire Jet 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 Prestare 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 Tra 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 Sebbene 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 Lento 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 Prezioso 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 Suggerire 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 Stanco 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 Discorso Cena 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 Membro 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 Certamente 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 Ciclo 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 Lento Lento Signore Signore Prezioso Suggerire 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 Stanco Stanco Discorso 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 Cena Cina Cena Cena Cina Membro Membro Cina Certamente Certamente Cina Ciclo Mostro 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 Anziché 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 Casco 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 Mare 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 Saltare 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 Causa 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 Primestre Primestre Rimestre Primestre Comico Comico Crescita Crescita Rosa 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 Mostro Mostro Anziché Anziché Casco Casco Mare Mare Saltare Saltare Causa Causa Trimestre Trimestre Comico Comico Crescita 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 Sfondo Sfondo Vota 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 Crescita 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 Pregare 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 cervello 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 attraverso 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 completare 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 hanatera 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 compagna di classe compagna di classe compagna di classe compagna di classe sfondo Sfondo Vuota Vuota Serie Serie Pregare Pregare Anima Cervello Cervello Attraverso Completare Completare Hanedra Hanedra Compagna di classe Compagna di classe Costruttore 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 Tamburo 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 Scambio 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 Moneta Batteria Cancello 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 Proteggere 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 Nord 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 Tavola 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 Impressionante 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 costruttore costruttore tamburo tamburo scambio scambio moneta batteria batteria cancello cancello proteggere proteggere nord nord tavola tavola impressionante impressionante roccia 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 rapport rapporto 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 salire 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 capo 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 e eseguire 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 pistola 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 del desktop del desktop del desktop del desktop istruttore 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 vertice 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 fresco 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 roccia roccia rapporto rapporto fallire fallire capo capo eseguire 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 pistola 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 del desktop desktop del desktop del desktop distruttore istruttore estruttore Vertice Vertice Fresco Fresco Capitano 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 Esperienza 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 Sciare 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 Pecora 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 Operazione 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 Calendario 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 Tenda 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 Fantasma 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 Inizio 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 Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Capitano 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 Esperienza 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 Operazione Operazione Calendario Calendario Corso Tenda Capitano Posto sedere Tenere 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 Nube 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 Tuffo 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 Concorso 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 Influenzare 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 Banale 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 Finzione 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 Straniero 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 Comunicazione Comunicazione Fonte Tenere Nube Tuffo Tuffo Concorso Influenzare Influenzare Banale Finzione Finzione Straniero Straniero Comunicazione Comunicazione Fonte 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 Macchina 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 Percento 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 Nervoso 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 Corso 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 Sembra Sembrare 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 Atto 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 Prigione Scientifico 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 Vincere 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 Forno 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 Macchina Macchina Percento Percento Nervoso Nervoso Corso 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 Sembrare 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 Atto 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 Trigione Prigione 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 Scientifico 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 Vincere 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 Forno Forno Direzione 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 pollo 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 silenzio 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 folla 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 frase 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 calcio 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 spingere spingere rendere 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 tradizionale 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 Direzione Pollo Pollo Silenzio Silenzio Folla Folla Frase Frase Calcio Calcio Spingere Spingere Rendere Rendere Tradizionale Tradizionale Veramente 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 Vista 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 Viale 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 Ladro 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 Riga Classico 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 Metà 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 Salire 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 Portatore Portatore Ave Sotto Vesco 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 Plane Vesco Vesco Riga Classico Classico Serio Serio Metà Metà Torre Torre Salire Salire Portatori di handicap Mentre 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 Grigio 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 Volo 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 Orientale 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 Inoltre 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 Diventare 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 Amicizia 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 Termina Generale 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 Tomba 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 supporre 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 mentre mentre grigio grigio volo volo orientale orientale inoltre inoltre diventare amicizia amicizia generale generale tomba tomba supporre supporre schiudere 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 barca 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 conto capitale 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 condurre contanti nazionale nazionale rifiuto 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 mattone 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 schiudere schiudere globale barca rendersi conto capitale capitale condurre condurre contanti contanti nazionale nazionale rifiuto rifiuto mattone mattone cieco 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 bambù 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 trattare trattare simile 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 piacevole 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 temperatura addormentato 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 movimento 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 regalo regalo devuto ceco bambù trattare simile piacevole temperatura temperatura addormentato movimento movimento regalo regalo devuto devuto sforzo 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 mai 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 luminosa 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 desiderio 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 o riunione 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 separato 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 specchio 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 modulo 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 dominion modulo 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 Riunione. Separato. Separato. Specchio. Specchio. Modulo. Modulo. Colpa. Colpa. Titolo. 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 Totale. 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 Costoso. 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 Rubare. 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 Basso. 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 Condanna. Frase. Condanna. Frase. Condanna. Condanna. Frase. Anche se. Anche se. Anche se. Anche se. Bruciare. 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 Pietà. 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 Ghiaccio. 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 Titolo. Titolo. Totale. Totale. Costoso. Costoso. Rubare. Rubare. Basso. Basso. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Anche se. Anche se. Bruciare. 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 Pietà. Pietà. Ghiaccio. Ghiaccio. Scintillio. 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 Pioggia. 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 Perdere. perdere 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 treno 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 salvare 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 cigno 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 cerlatano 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 in qualsiasi momento in qualsiasi momento in qualsiasi momento in qualsiasi momento su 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 bandiera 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 scintillio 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 pioggia pioggia perdere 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 treno treno salvare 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 cigno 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 su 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 bandiera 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 pacifico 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 cenere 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 Intelligente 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 Senso unico Senso unico Senso unico Senso unico Energia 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 Clima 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 Quasi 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 Solitario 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 Opinione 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 La libertà La libertà La libertà La libertà La libertà La libertà Pacifico Pacifico Volita Centenini Strida Isnno Enpirazione Plan Obinione Agnose La libertà Pu Online Excel 30 Esca La libertà La libertà closer La libertà La libertà La libertà La libertà Energia Clima Clima Quasi Quasi Solitario Solitario Opinione Opinione La libertà La libertà Continua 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 Sperimentare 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 Cartolina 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 Da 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 Allacciare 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 Hotel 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 Contare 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 Allenatore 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 Perciò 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 Continua Continua Sperimentare Sperimentare Cartolina Cartolina Da Da Allacciare Allacciare Indipendenza Indipendenza Hotel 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 Contare Contare Allenatore Allenatore Perciò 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 Risultato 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 Teatro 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 Attuale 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 Perciò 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 guaio speziato permettere seppellire risultato risultato teatro teatro velocemente velocemente attuale corto corto perdonare perdonare guaio guaio speziato speziato permettere permettere incredibile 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 piuttosto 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 meravigliarsi milione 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 effetto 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 guerra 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 attraversare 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 Impedire. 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 Spiegare. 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 Bicchiere. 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 Incredibile. Incredibile. Piuttosto. Piuttosto. Meravigliarsi. Meravigliarsi. Milione. Milione. Effetto. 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 Guerra. Guerra. Attraversare. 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 Impedire. Impedire. Spiegare. Spiegare. Bicchiere. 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 Bicchiere.